No, non è una buona idea! E se qualcuno ti vede? Solo perché assomiglia ad un uomo non significa che devo puzzare come un uomo. Due o tre di loro non si lavano mai i calzini. Pignola, pignola, pignola. A me non dispiace quell'odore di formaggio. Va bene, va bene, basta. Su, esci! Prima di assomigliare ad una prugna... Mushu, se sei preoccupato, resta di guarda. Sì, certo. Resta di guardia mentre svelo il mio segretuccio con le mie idiozie da femminuccia. L'igiene. Siamo spacciati! Ci sono due cosette che sicuramente noteranno! Wow! Ciao ragazzi, non sapevo che foste qui. Mi stavo lavando, ora sono pulito e me ne vado. Ciao ciao! Torna qui! Ci siamo comportati da stupidi con te, perciò ricominciamo. Ciao, io sono Ling. E io sono Cien Po. Ciao Cien Po. E io sono Yao, il re della roccia. Mi dispiace voi femminucce, non potete farci niente. Ah sì? Beh, io dico che Ping e io ti stendiamo. Io non voglio stenderlo da nessuna parte. Ping, dobbiamo combattere! No, non è vero. Possiamo, che so, chiudere gli occhi... e... e... farci una nottata. Avanti, dai, non fare la ping... Ai! Mi hanno morso! Che saboraccio! Un serpente! Ah! Un serpente! Un serpente! Un serpente! Un serpente! Aiuto! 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 Bel re della roccia! Ragazzi, è stato un miracolo. No! È stato uno schifo! Hai un debito! Non voglio vedere mai più un uomo nudo. Ehi, non guardare me. Chiappe, non ne mordo più.